Non lo fa! Non lo fa! Oh, tutto a posto! Non lo sanno a posto! No, scusa! Non lo fa! Non lo fa! C'è le polvotte! Non lo fa! E' sbattuta! Ascolta! Non lo fa! Tutta nuove! Minchia è incazzato nero! Ma chi? Non lo fa! Eh, di testa... Non lo fa! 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 Vieni a fare le parole in piedi con me! C'è un po', dai! L'Iguana non la provo! Ma chi è l'Iguana? Ah dai, qua, guarda! Ma dove? Ma dai! Ah, di sopra! E poi... Ci sono anche due ciotter sulle pareti! Guarda! Guarda la sua parete! Sì! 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 Il mio nostro è quella... Il mio nostro è quella... Il mio nostro è quella... I pesci Mauro! ... La trattaluca c'è la silenzione a cuore la trattaluca però. La trattaluca, la trattaluca, la trattaluca. La trattaluca, la trattaluca, la trattaluca.